Scrivi qui sotto Forza Napoli, lettera per lettera, se ci riesci senza essere interrotto ti lascio tanti bei cuori rossi. Io, ciao, benvenuti e bentornati sul canale Super Alan. Siamo qui oggi con un nuovo video. Oggi sono allo stadio piccolo di Cercola perché, come sapete, le partite interne del Napoli Primavera vengo sempre a seguirlo. Infatti oggi c'è la 12ª giornata del campionato Primavera Napoli-Sampdoria. Io spero che il Napoli oggi possa vincere. Ragazzi, per supportare questi ed altri contenuti io vi invito a lasciare un bel mi piace, un bel commento, iscrivetevi al canale e nulla ragazzi, andiamo dentro con lo stadio e poi con la partita. Un'inquadratura degli spalti anche per farvi vedere la gente che c'è. Come vedete non c'è tanta affluenza, infatti io spero che attraverso magari i miei video qualcuno possa venire. Ingresso gratuito, campo piccolo di Cercola. Ci sta ragazzi, sostenere il Napoli Primavera. Dai. Raga, dai. Ho appena fatto caso che non c'è il mio pupillo in campo, Jorge. Aia, no. Mamma mia. Grande intervento del portiere. La bella parata del portiere. Veramente bravo, che è rimasto lucido in piedi fino all'ultimo. Poi si è buttato a parata. Grande occasione per la Samp. Mamma mia. Voglio per adesso è decisamente più Samp. Secondo tiro non nello specchio questa volta, però bellissimo tiro a giro. Pare dire Zilischi da ieri contro l'Udinese. Ci ha masciato. Buona. Va bene. Attenzione, aiuto. No, cosa mangiata? La chance più ghiutta per il momento l'ha avuta il Napoli. Ce l'hanno mangiata sotto la porta. Bene. È buono. Finisce qui questo primo tempo 0-0. Credo che sia il risultato comunque più giusto, più adatto, anche perché all'inizio è stata più Sampdoria con due azioni nitide, nette, poi è stato più Napoli nel finale, qualche chance sprecata, però credo che lo 0-0 sia il risultato più giusto. Ci vediamo nel secondo tempo. Buona. Mamma mia, cosa ha mangiato. Comunque ad onor di cronaca si è riempito un po' sugli spalti. Bene così. Mamma mia. No, mannaggia, mannaggia. Io purtroppo abbiamo subito gol, sì, sulla ribattuta, ma la Sampdoria stava giocando molto di più, come all'inizio del primo tempo, anche all'inizio del secondo è stato così, e hanno trovato il gol. Non acchiappiamo nada, Mamma mia.
Mamma mia. No, era buono. Ma no, quanto. Russo per la Samp. Sì! Fa mucca. La fa mucca. Ma finita 1-1. Voglio. Raga, finita 1-1. Allora, e questo è il risultato finale. Anche se devo dire, la Sampdoria ha giocato molto di più del Napoli, ha creato e ha costruito molto di più del Napoli, ha avuto molte più chance. Il Napoli ha giochicchiato, siamo stati innocui, diciamo, sotto porta. I cross dalle corsie oggi non è che sono venuti perfettamente. Ce la siamo cavata perché alla fine comunque ci portiamo un punto a casa, però dobbiamo lavorare ancora un po'. Finisce qui questo video, ragazzi. Grazie per averlo visto. Lasciate un bel mi piace, un bel commento, iscrivetevi al canale. Sempre e solo Forza Napoli. Ciao, addio.